Mercoledì 17 giugno, San Ranieri di Pisa. È il 169esimo giorno dall'inizio dell'anno, ne mancano 197 al termine. Il sole sorge alle 5:21 e tramonta alle 21:02. La luna si leva alle 3:18 e tramonta alle 17:10. Nel cielo di Vicenza volteggia la prima aeronave d'Italia. Uscita dall'aeroscalo di Schio, scherzosamente chiamato l'Arca di Noè, l'aeronave a forma di pesce è lunga 50 metri con un diametro di 9 metri e 20 centimetri. È dovuta all'ingegno del vicentino Pasquale Cordenons, che attuò, come si scrisse, idee e principi nuovi superiori a tutti i sistemi conosciuti. Le previsioni per domani. Fino al mattino precipitazioni assenti e cielo in prevalenza sereno o poco nuvoloso sulla pianura e poco o parzialmente nuvoloso sui monti. Durante il pomeriggio nuvolosità in aumento con piogge specie su zone montane e pedemontane. Di sera parziale diminuzione della nuvolosità e residue piogge in esaurimento. Temperature in calo leggero o moderato. Asolo, dal latino asilum, rifugio. Incantevole borgo veneto e privilegiata residenza, scelta da chi desidera lenire gli affanni, vivere in pace e creare. È questo il senso, racchiuso anche nella storia di Caterina Corner, regina di Cipro, ma soprattutto signora d'Asolo. A partire dalla fine del Trecento, con la dominazione veneziana, la città entrò infatti in una fase di grande splendore. E quando nel 1489 Venezia investì della signoria di Asolo Caterina Cornaro, ex regina di Cipro, ella diede vita ad una sfarzosa corte rinascimentale di artisti, letterati e poeti. Caterina Corner, conosciuta anche come Caterina Cornaro, nacque il 7 novembre 1454 dall'unione fra il patrizio veneziano Marco Cornaro e Fiorenza Crispo. Dopo aver abdicato dal trono di Cipro, fu creata Domina Aceli, signora di Asolo, conservando tuttavia anche negli atti ufficiali il titolo e il rango di regina. Caterina giunse nel suo esilio dorato di Asolo l'11 ottobre 1489. Ad Asolo, Caterina e la sua corte si installarono nel castello. Nel 1491 inizia la costruzione del Barco ad Altivole. Nel 1509, a seguito dell'invasione da parte delle truppe della Lega di Cambrai del territorio asolano, Caterina Cornaro si rifugiò a Venezia. Dopo la cacciata dai tedeschi, fece un breve ritorno ad Asolo. Il 10 luglio 1510 morì a Venezia.